Alla giungla, ma non è giungla Sentiamo Va bene Sì, lo prenderò da tutti Aspetta Sì, finalmente Così da una piscola Tempo scaduto Oh, è giusto Ah, c'è qualcuno Aiuto Vabbè Nessuno mi conferra Nessuno mi combatte Ah, c'è qualcuno Sì, lo vedo Sì, lo vedo Alla, prendo veloce Ritorna, ritorna Lo fate sempre così Dai, andiamo Non prendiamo l'assistente Se no ci sono Gli altri Non ti non so Sì, lo vedo Non ci sono tanti Oh, qui c'è il Sì, va bene Prendi Almeno No, un altro No, un altro Dove è l'altro Dove è l'altro Dove è l'altro Dove è l'altro Già morto Prendi questo Prendi questo Prendi questo pesce Prendi questo pesce Ma che deve fare con questo pesce? E Ci fa ancora vita Ci fa vita Ci fa vita No, è l'altro No, no, è una chiave No, è l'altro No, è l'altro Ma anche qua è la giungla Nooo Ah no, non è la giungla Non è la giungla È vicino Sì, va bene Ma non andiamo dentro la giungla Per andare Facciamo il giro Io non sento nessuno che spara Prendiamo una moto Una moto Uno Aspetta Gioca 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 Sì Sì, guanti I guanti nuovi Guarda divento invisibile Dai Sono invisibile Io Sono invisibile Fai finta che ando di solo Bello quel trick Sì oh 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 a o go c'è quasi un po Grazie a tutti. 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 No, perché? Grazie a tutti. Tanya? No? E lì? Grazie a tutti. E' sotto qualcuno. C'è qualcuno. dentro? dentro casa. non c'è? con le morto. è lì? è lì? lì? morto. è lì? Voi morire, vai morire, manca con posto Ehhh, ahhh, grande! Victory! Oh, vici, finalmente it's victory! Ok, lasso filia